è di non mischiarvi con chi, chiamandosi fratello, sia un fornicatore, un avaro, no? Un idolatra, un oltraggiatore, un ubriacone, un ladro, o con quelli che dovete neppure mangiare. Perché devo forse giudicare quelli di fuori? Non giudicate voi quelli di dentro, quello di fuori vi giudicherà Dio. Togliete il malvagio di mezzo a voi stessi. Amen? Oggi noi parleremo di omosessualità. Cosa dice la Bibbia in riguardo all'omosessualità? È logico che qui noi non abbiamo letto nessun versetto, noi leggeremo mentre stiamo facendo questo studio, noi parleremo della questione della omosessualità. Ok? Quello che voglio cominciare parlando in 1 Corinzi capitolo 5, che l'Apostolo Paolo era un uomo che denunciava le cose che succedevano in ogni posto che passava. Soprattutto lui era un uomo saggio, conosceva molto bene che stava facendo, ma la Bibbia non ha mai voluto nascondere i peccati e come era lo stile di vita delle persone. Mai. Dalla Genesi Apocalisse noi vediamo la parola di Dio facendo vedere veramente chi sono le persone. Amen. E questo è importante perché a volte sembra che la Bibbia è una storia di fatti, no? Un conto di fatti. Che niente succede, che tutto è molto bello, che tutto è molto, che gli uomini, che la Bibbia dice, uomini di Dio, erano veramente uomini che non avevano problema col peccato, uomini che non erano pieni di tentazioni. La Bibbia non dice questo. La Bibbia è molto chiara in tutte queste cose. E io volevo leggere questo brano della parola perché è importante sapere che anche dentro delle chiese noi possiamo affrontare tantissime situazioni in riguardo alla immoralità. 2 settimane fa abbiamo parlato della pornografia. Chi era qui? Chi era qua? Amen. Tante persone oggi non sono venute, alcuni fanno turni oggi, molta gente lavora di os, no? Qui con noi, e oggi fanno turni, alcuni mi hanno chiamato, cioè pastore volevo essere, ma non posso. Addirittura una persona che mi ha detto, pastore voglio che tu racconti una mia testimonianza. E io ho detto, ok, va bene. Come per una questione sempre di privacy, noi non diciamo il nome della persona, soprattutto in riguardo a questi temi. Questa persona mi diceva che quel giorno, mentre parlavo della pornografia, e nel momento della preghiera, lei ha sentito fortemente una liberazione, un rinnovo nella sua mente. Perché? Perché quella donna era una donna che era turbata già da anni, con pensieri e con sogni di relazione con un'altra persona dello stesso sesso. E lei diceva che da anni questa cosa veniva proprio molto forte nella sua vita, era qualcosa che la turbava, che molte volte lei aveva proprio paura che le persone scoprissero, e soprattutto aveva una vergogna, non del suo marito, della sua famiglia, perché quando lei si ricordava dei suoi pensieri, del suo sogno, lei si invergognava. E lei dice che in quel giorno lei ha chiesto al Signore dicendo, Signore, io voglio veramente essere piena dello Spirito Santo, affinché veramente la mia mente sia rinnovata, che abbia trasformazione attraverso la luce della parola e che la mia vita possa essere cambiata. E lei mi ha detto, pastore, da quel giorno in poi, io non ho avuto più sogno. Amato, lei dice che era quasi, no, un giorno sì, un altro no, ma lei aveva questo tipo di sogno. E a volte addirittura mentre camminava per le strade, a volte quando guardava qualche donna, lei si ricordava del suo sogno. Amato, questa è una realtà, non è qualcosa che noi leggiamo nei libri.
Io dico sempre, lavorando con guarigione interiore, non solo qui, quando noi siamo andati in Spagna, quando noi siamo andati a Parigi, noi abbiamo avuto l'opportunità di fare guarigione interiore di alcune persone e noi vediamo come la immoralità sessuale è forte dentro della Chiesa. Se io potessi portare a tutti voi le testimonianze che in questi ultimi anni noi abbiamo ascoltato di persone che sono state libere dell'omosessualità. E io non dico solo di tentazione, perché la tentazione, noi vedremo oggi, la tentazione è un'altra cosa, ma io sto dicendo proprio dell'atto. Molta gente che è stata liberata dell'atto in se stesso. Quindi non è solo una questione di tentazione, non è che la Chiesa ha un problema solo con le tentazioni, con i pensieri. Perché se è una questione solo di pensieri, noi ricerchiamo la presenza di Dio, riempiamo la nostra mente con la parola di Dio e riusciamo a vincere. Ma proprio queste persone che erano schiavizzate, che già erano nella pratica in sé. Quindi posso dire di tutto il mio cuore che il grande segreto per la liberazione è la confessione. Quando uno confessa il suo peccato, amato, c'è qualcosa che succede nel mondo spirituale. E io vedo sempre una scena davanti a me quando le persone confessano il suo peccato. È come se quel dito accusatore del nemico che dice Isaia 58 o 59, non mi ricordo adesso, che è il dito accusatore si spezza. La Bibbia dice così, che il dito accusatore del nemico è spezzato. Quindi quando io confesso il mio peccato, è come se riesco a togliere dalle mani del nemico una lettera di accusa contro di me. Riesco proprio a togliere dalle sue mani dicendo: tu non puoi più accusarmi perché io ho già confessato il mio peccato al Signore, Lui conosce e sa che ho chiesto perdono e non voglio più cadere in questo peccato. Oggi ascoltavo un DVD di una cantante brasiliana e lei ha chiamato un ex omosessuale per cantare con lei, perché lui ha fatto tante canzoni per lei e lei l'ha invitato a andare in questo congresso nazionale di lode e adorazione per parlare della sua esperienza. Lui, non so, alcuni brasiliani conoscono quella canzone: Te agradeço, meu Senhor, te agradeço. È la sua canzone. E lui raccontava un po' della sua esperienza, parlando di quando già da piccolo non è stato violentato e dopo, con la sua età di 12 o 13 anni, se non mi sbaglio, lui inizia nella pratica dell'omosessualismo, no? Inizia a vestirsi di un modo anche molto, aveva anche i modi molto femminile, parlava di un modo molto femminile e dopo inizia proprio ad avere pratiche omosessuali. Dopo che lui va a un concerto, che chiamano lui per partecipare di un concerto gospel, questo uomo va a questo concerto, no? Inizia ad avere un rapporto con il leader di questo gruppo cantanti, a avere un rapporto proprio di amicizia con questo uomo. E lui ha scelto una persona sbagliata, perché quell'uomo aveva nel suo passato avuto lo stesso problema. E lui confessa il suo peccato a quell'uomo, racconta del suo peccato in riguardo alla pratica omosessuale, e quell'uomo, in quel giorno lui è uscito da lì libero, no? Perché dice: ho confessato il mio peccato, sono libero, Dio mi ha salvato, ho ricevuto la salvezza. Ma quella allegria, quella gioia è durata poco, perché dopo 6 mesi quello stesso uomo
lo abusa, lo istiga a tornare all'omosessualismo. Perché, amato? Perché l'omosessualità non gioca, la immoralità sessuale non gioca. Una persona che ha avuto un problema nella sua infanzia, nella sua adolescenza, è come l'alcol. Quando una persona ha avuto un problema nella sua adolescenza con un tipo di vizio, non è che dopo sottovaluta quel tipo di pratica. Deve sempre avere molta saggezza. Quali sono gli ambienti che vado, con che persona mi sto relazionando, e non sottovalutare quel nemico che un giorno ha dominato la mia vita. Purtroppo molta gente sottovaluta dal fatto che un giorno ho ricevuto Gesù Cristo. Ho ricevuto Gesù, abbiamo ricevuto lo Spirito Santo, amen? Che benedizione martedì, no? Potenza veramente di Dio. Ho capito, no? Le mie tre parti, ho capito che potevo ricevere lo Spirito Santo, ho ricevuto lo Spirito Santo e adesso dopo un po' inizio a sottovalutare i miei nemici. Dico sempre nella guarigione interiore che guarigione interiore non è una bacchetta magica, ma è riconoscere quali sono i nostri nemici. E in questo caso della omosessualità sarà un nemico che la persona dovrà sempre, ti dico sempre, avere molta attenzione. Noi siamo andati l'anno scorso a Curitiba e un pastore che era un ex omosessuale, lui ha raccontato la sua storia. Lui ha già 25 anni che lui è stato libero, e lui ha la sua moglie, i suoi figli, e lui veramente ha preso la chiesa e ha detto: oggi vi racconterò come si fa un omosessuale. Noi eravamo tutti lì a ascoltarlo, perché dicevamo: ma come noi facciamo un omosessuale? E lui parlava dell'importanza della famiglia, e che oggi qual è, diciamo, la meta del nemico? È distruggere la famiglia, perché distruggendo la funzione della mamma o la funzione del papà, lui può corrompere quella persona e portarla ad avere certi squilibri riguardo alla sua o maschilità o la sua femminilità. Noi sappiamo che molta gente, dal fatto che non ha avuto la immagine, la figura del padre, questo è stato un problema nella sua vita. Persone che hanno proprio problemi nella sua vita dal fatto che il padre era quel tipo di padre, come si dice? Ma tem uma outra palavra. Não, não é nem diferente. Banana, sabe? Éboli. Sì. Banana, come posso dire? Non banana. Mi sono ricordato il pastore Claudio Duarte che dice l'uomo banana, no? Perché in Brasile quando si dice di un uomo debole si chiama di banana, no? Você é um banana, no? E a volte veramente, amato, nelle nostre famiglie noi abbiamo visto tanti uomini banana, no? Che non hanno messo la sua funzione. Io non sto dicendo di un uomo dittatore, di un uomo no, non c'entra niente. Io conosco uomini che sono molto sensibili, che piangono, che sono perché a volte il nostro concetto di mascolinità, sai qual è il nostro concetto di mascolinità? Quel che abbiamo avuto, no? A volte nella nostra, quando eravamo piccoli, che il concetto di mascolinità è quell'uomo che e allora? No, quello non è la figura di un uomo, no? Di un orso, infatti, è del Shrek questo, no? Io non sto dicendo del marito Shrek, no? Sto parlando di un uomo maschile, può essere un uomo gentile, un uomo amorevole. Un giorno un fratello mi ha detto: se io porto una fiore per la mia moglie, lei dirà che io sono un banana, no? E io ho detto: ma cosa c'entra?
essere gentile con mascolinità. Non c'entra niente, c'entra quando io ho un problema con la mia mascolinità. Quando io di fatto non sono sicuro della mia mascolinità, allora ho un problema. È la stessa cosa di una donna. Lei ha un problema con la sua femminilità. Perché se non è sicura della sua femminilità, è logico che avrà problema. Ma se noi siamo sicuri della nostra femminilità o della mascolinità, certamente sarà qualcosa in più, diciamo un scudo in più affinché queste cose possano arrivare nella nostra vita. Amen. Quindi questa è un'introduzione a quello che volevo parlare oggi, no? Che la immoralità, questa è un'affermazione, la immoralità è in ogni posto, sia nella chiesa, nella società, dovunque noi andiamo, noi purtroppo dobbiamo affrontare questa realtà. In Brasile purtroppo hanno messo adesso una chiesa, la chiesa si chiama Chiesa Contemporanea, una chiesa che sono due pastori, donne, che si sono sposati. E loro predicano la parola di Dio, fanno la canzone, tutte le sorelle o sono sposate con un'altra donna, o i diaconi sono sposati con un altro uomo, e lei dice il nome della sua chiesa, se non mi sbaglio, al di là che è la chiesa contemporanea, ma si chiama Città di Rifugio. Quindi oggi mi sembra che sono più di 12 chiese in Brasile che sono state fondate di questa pastora, che un giorno, amato, che un giorno ha dato una testimonianza della sua liberazione. Allora vi chiedo una cosa. Questa persona credo che ha sottovalutato il suo nemico. Pensando che sposando, perché lei si è sposata, pensando che sposando, avendo un figlio, lei stava vincendo il suo peccato. Amato, immoralità sessuale non si vince sposando. Chi ha un problema con la immoralità sessuale avrà problemi anche quando dopo si sposa. Un giorno un ragazzo, molti anni, noi eravamo qui in un culto di giovani, lui mi ha detto: pastore, io devo sposarmi perché non ce la faccio più. E io ho detto: ti dico una cosa, tu puoi sposare, ma se tu hai un problema in questo, amato, la tua moglie anche non riuscirà a soddisfarti. E piano piano tu inizierai a cercare anche un'altra cosa. Perché la immoralità sessuale non è una questione solo se tu sei sposato o no. Tu puoi avere 50 anni di età, 60 anni, perché l'immoralità sessuale non è solo, non agisce nel corpo, ma inizia nella nostra vita. Quindi non è una questione neanche di età. Questo era solo per ricordarvi, noi non siamo assenti, noi non siamo esenti di purtroppo confrontare queste cose dentro della Chiesa. 2 anni fa ho parlato con un caro amico pastore, noi siamo andati in Brasile, dopo ho parlato con la sua pastore, lui era un pastore ausiliare. Lui ha avuto una notizia, il suo figlio è arrivato a casa e ha detto: papà, io sono omosessuale. Questo pastore amato predicava per i giovani, per noi, e veramente io ho visto il suo figlio crescendo, io mi ricordo del suo figlio, e lui ha detto al papà: non voglio che tu mi confronti, io sto uscendo di casa oggi perché so che sto distruggendo il tuo ministero, e sto andando per un'altra città, non voglio rimanere qui perché sto distruggendo la tua vita e della mamma. Questo pastore ha detto: non voglio che tu esca di casa, voglio che tu rimanga qui a casa perché io continuo ad amarti. Il ragazzo non è riuscito a rimanere nel posto perché immagina lo scandalo per il pastore e per la sua famiglia. Ma io ho chiesto a poco tempo fa alla pastora Ana Paula, dicevo come è la situazione della famiglia. Lei ha detto: guarda, nonostante lei ha chiesto anche al figlio, ha detto:
chiedo una cosa: tu sei o stai essendo? Perché a volte uno sta facendo per dispetto anche ai genitori. Non è che lui sentiva proprio, ma era una questione di esperienza. E lui ha detto: io sono e non voglio tornare. Io conosco quello che tu mi dirai, ma io rifiuto di ricevere ogni parola tua, hai detto la pastora Paola, e non voglio sapere di quello che tu mi dirai riguardo la Bibbia. Basta. Ma nonostante, grazie a Dio, il pastore ancora lo ama, e loro dicono: io continuerò ad amare il mio figlio fino alla fine. Il segreto è amare anche. Sicuramente queste persone hanno bisogno di amore, perché sono persone che quasi sempre hanno passato per un tipo di violenza. Quasi sempre, amato. Non tutti, ma la grande maggioranza ha passato per un tipo di violenza. Allora, andiamo in Romani, vediamo cosa dice la Bibbia. Romani capitolo 1, versetto 24. Romani capitolo 1, versetto 24. Questo versetto per me è stato molto importante, perché da questo versetto un ragazzo un giorno a Pinerolo, e dopo è venuto qui in chiesa, ho detto questo versetto per lui era un dirigente della Fiat, e lui in quel giorno ha abbandonato l'omosessualismo, si è sposato, è tornato con la sua moglie e è diventato un evangelista. E lui mi ha chiamato non un mese dopo e ha detto: pastore, ho fatto questo, sono stato libero. Un uomo che lavorava, dirigente della Fiat, veramente quando io ho fatto vedere questo a lui, in quel momento era stata una rivelazione per lui, che cosa è questo? Perché nessuno mi ha detto. Quindi i Romani per me è qualcosa molto forte. Romani capitolo 1, versetto 24, il Signore stava parlando dei peccati dei pagani, ok? L'Apostolo Paolo stava parlando dei peccati dei pagani. Dice, leggiamo dal versetto 21, ok? Da 22. Benché si dichiarano sapienti, sono diventati stolti e hanno mutato la gloria del Dio incorruttibile in immagini simili a quelle dell'uomo corruttibili, di uccelli, di quadrupedi, di rettili. Per questo Dio li ha abbandonati all'impurità secondo i desideri dei loro cuori, in modo da disonorare fra di loro i loro corpi. Essi che hanno mutato la verità di Dio in menzogna e hanno adorato e servito la creatura invece del creatore, che è benedetto in eterno. Amen. Perciò li abbandonate a passioni infami. Infatti le loro donne hanno cambiato l'uso naturale in quello che è contro natura. Similmente anche gli uomini, lasciando il rapporto naturale con la donna, si sono infiammati nella loro libidi, come si dice in italiano? Libidine, libidine gli uni gli altri, commettendo uomini con uomini atti infami, e ricevendo in loro stessi la meritata ricompensa del proprio traviamento. Siccome non si sono curati di conoscere Dio li ha abbandonati in balia della loro mente perversa, sì che facessero ciò che è sconveniente, ricolmi di ogni ingiustizia, malvagità, cupidigia, malizia, pieni di invidia, di omicidio, di contesa, di frode, di malignità, calunniatori, maledicenti, abominevoli a Dio, insolenti, superbi, vanagloriosi, ingegnosi nel male, ribelli ai genitori, insensati, sleali, senza affetti naturali, spietati. Essi, pur conoscendo che secondo i decreti di Dio, quello che fanno tali cose sono degni di morte, non soltanto le fanno, ma anche approvano chi li commette. Non soltanto le fanno, ma chi approva quello che commette. È molto chiaro, io credo che qui noi non abbiamo bisogno neanche di una rivelazione, è molto chiara la Bibbia. Quando dice nel versetto 26, perciò Dio li ha abbandonati alle passioni infami. Amato, non tutto quello che è normale
è naturale. Amen? Non tutto quello che è normale è naturale. È normale oggi vedere persone per le strade, uomini con un altro uomo, una donna con un'altra donna, come dicevano, siamo andati a Madrid e c'erano lì 2 donne che si baciavano. Quindi è normale, ma non è naturale. Naturale è un'altra cosa, della natura, dell'essenza, di quello come Dio ha creato. Dio ha creato maschio e Dio non ha creato 2 maschi, non ha creato 2 femmine. Dio ha creato maschio e femmina e ha stabilito la famiglia. E la famiglia non è di 2 uomini o di 2 donne. Noi vediamo, amati, adesso che il matrimonio, no, che sta essendo anche di un certo modo, no, non come si dice, di fattori, come si dice, è legge, ma c'è una questione, non è un obbligo, che noi dobbiamo fare questi tipi di matrimonio, no? Però dico, come già succede negli Stati Uniti, come rimaneranno questi bambini? Con 2 mamme, con 2 papà, con mentalità totalmente diverse. Come andranno in scuola? Come sarà per questi bambini? Sarà una storia che si ripeterà? Sarà che questi bambini, quando avranno magari nella sua età di adolescenti, non faranno come tanti fanno e tolgono la sua vita? Vedevo una statistica che di 10 omosessuali, 4 qui nell'Europa si suicidano. Quindi tolgono la sua vita perché, amato? Sarà che è molto difficile di capire questo? Un'altra cosa, anche se la legge viene a dire che è legale, che dobbiamo fare, chi è che dice, chi è che stabilisce la legge spirituale? È gli uomini o Dio? È Dio, è la sua parola. E io ho chiesto alla pastora Anna Paula come adesso in Brasile c'è questo che dovevano sposare, allora ho detto, e allora come sarà? E lei ha detto, se la legge va avanti, perché ancora è una questione solo non so il nome, qualcuno non sa il nome, perché non è un qualcosa, è solo una questione simbolica. Ma se va veramente che loro arrivano nella chiesa e dicono, voglio sposarmi, io non sposo, andrò in galera. Allora vi chiedo, andremo in galera? Sì, andremo in galera. Perché non posso andare contro la parola di Dio. E io ho chiesto a loro, quando sono andata di là, che cosa faremo? Oggi non si può più predicare nella chiesa, in Brasile non si può più parlare di omosessualismo. È qualcosa tremenda. I pastori hanno paura di parlare perché uno che è lì dentro, che sta ascoltando, se tu dici una parola, perché noi non stiamo qui a parlare della persona, noi stiamo parlando del peccato, amato. Amen? Ma non stiamo parlando della persona in sé. Cosa noi dobbiamo fare con le persone? Amarli. Ma dobbiamo insegnarli? Sì, dobbiamo parlare che la Bibbia è la verità. Che qui è la legge di Dio. Anche se tutto il mondo dirà ok all'aborto, noi diremo sì all'aborto, no, sarà sempre per noi un crimine, sarà sempre per noi un peccato. Oggi alcune chiese anche in Brasile stanno portando avanti questa cosa dicendo che no, che l'aborto si può fare. La Chiesa Valdese purtroppo ha accettato anche la pratica in sé. Noi abbiamo visto poco tempo fa, ho portato una lettera. Noi abbiamo un fratello qui che è uscito di una chiesa, la sua chiesa, una chiesa tradizionale, che il pastore, lui stesso, ha parlato della sua omosessualità. E allora, come noi faremo? Noi rimaniamo in queste chiese e facciamo finta che non sta succedendo niente? È ora che la chiesa non si vada contro le persone. L'anno scorso io non ero qua, ma voi avete fatto là
marcia per Gesù nello stesso giorno della Gay Pride. Quest'anno. Dove era? Era Londra? Era Parigi. E allora, cosa è successo? Alcuni dicevano, no, ma non possono stare lì insieme. Io dicevo, ma loro non sono infettati con qualcosa. Anzi, noi dobbiamo pregare per loro e dobbiamo dire che Gesù li ama. Questa è la funzione della Chiesa. E se tu conosci qualche persona, la tua funzione non è giudicare. La tua funzione non è dire a questa persona, dicendo a lei che lei andrà all'inferno prima di presentare l'amore di Dio. La nostra funzione come Chiesa è presentare l'amore di Dio, dire della conseguenza e dire, certamente, se tu non ti converti, non cambi la tua mentalità, la strada è questa. Dio ama tutti i figli uguali, ama. Un giorno, credo che Willy mi ha fatto una domanda, perché il suo datore di lavoro ha chiesto che, ok, io ho 3 figli, questi 2 figli sono bravi, questo terzo figlio è un ladro. Allora, perché Dio dice che ama questi 3 figli, sendo che questo è il ladro? Dio continuerà ad amare questi 3? E io ho detto, infatti, ho detto a William, ho detto sì, Dio continuerà a amare tutti e 3 dallo stesso modo, ma il destino di questi 2 sarà diverso da questi. Quindi Dio ci ama e Dio ama gli omosessuali come ama noi, ma il destino sarà diverso, amato. Se non ha un cambiamento, sarà diverso. E noi non possiamo vedere neanche l'omosessualità come un peccato che è diverso dal nostro. Ah, io sono una persona bugiarda. Allora, amato, è uguale. Peccato è peccato. Non esiste peccato grande e peccato piccolo. Un giorno una persona mi ha detto, pastore, io, guarda, sto prendendo la sigaretta soltanto un giorno sì, un altro giorno no. E allora ho detto, e se il tuo marito ti tradisce un giorno sì, un altro no? Amato, allora qual è la differenza? Quindi noi diamo i nomi ai peccati perché dobbiamo definire, dobbiamo sapere, perché a volte noi diciamo che è peccato, alcune cose che sono peccato, non è peccato, è una questione di stile di vita. Noi diciamo, però diciamo quello che è peccato. Se io dico una persona bugiarda, una persona omosessuale, tutte e 2 hanno un problema. Ma perché l'omosessualità è più diciamo pacchettata per la Chiesa? Perché purtroppo, ma per molti anni la Chiesa non ha affrontato un tema che era il sesso. E dopo è venuta la libertà sessuale. Tutti volevano fare quello che non hanno fatto in molti anni. Quindi negli anni 60 ha una libertà grandissima, tutti volevano andare in libertinaggio. Quindi da una questione di quella oppressione che non si poteva neanche parlare di questo, va al libertinaggio. L'Apostolo Paolo dice, non prendete la vostra libertà per andare in libertinaggio. Quindi il fatto che noi abbiamo libertà in Cristo Gesù non vuol dire che noi possiamo fare tutte le cose. Anzi, la Bibbia dice, tutte le cose mi sono lecite, ma non tutte mi conviene. Quindi è una questione di capire queste cose. Un altro versetto. Andiamo in 1 Corinzi, capitolo 6, versetto 10. Quell'orologio adesso è giusto? Pensavo che era 8 e 10. Ok. 1 Corinzi 6, 10. C'è questa scusa, no? Non sapevo che l'orologio era già giusto. Non vi ingannate. 1 Corinzi 6, 10. Dice, non vi ingannate né i fornicatori, né gli idolatri, né gli adulteri, né gli effeminati, né gli omosessuali, né i ladri, né gli avari, gli ubriaconi, gli oltraggiatori, i rapinatori erediteranno il regno di... Ha un elenco qui.
Há diferença de um pecado per l'altro? Não. É tudo a stessa coisa. Credo que nella vostra Bibbia, in alcune Bibbie c'è scritto sodomite, giusto? I sodomiti. Ok? Quindi in alcune Bibbie troveranno, in alcune Bibbie già con una traduzione un po' migliore, in una traduzione diciamo più attuale, noi troveremo omosessuali. Perché non hanno messo no? Noi sappiamo che questo è un problema. Oggi per parlare di questo è un problema. Volevano togliere proprio una pagina della Bibbia. Ma non possono. È sempre la parola di Dio. Amen. Andiamo in Levitico, capitolo 18, versetto 22. Nel tempo della legge era peggio, amato. Non era oggi come noi che diciamo, ok, noi li amiamo. No, no. Nella legge non c'era questo. Levitico, capitolo 18, versetto 22. Tutto il capitolo 18 sono un elenco di, come si dice, i peccati contro la natura. Quindi lì è un elenco dei peccati che facevano contro la natura. Nel versetto 22 dice: non avrai con uomo relazioni carnali come si hanno con una donna, è cose abominevoli. Cosa dice? Che è abominevole. Se noi vediamo nel versetto 29 dice: perché tutti quelli che commetteranno qualcuna di queste cose abominevoli saranno eliminati dal mezzo del loro popolo. Quindi c'era morte. Sarete eliminati. Non potete fare parte. Era legge, amato. Oggi noi viviamo nella grazia e noi possiamo parlare a queste persone che loro possono avere una seconda opportunità nella loro vita. Amen. Cosa dice la Chiesa cattolica in riguardo a questo? La Chiesa cattolica afferma che le persone omosessuali devono essere trattate con dignità e rispetto, ma si dichiara contraria ai rapporti omosessuali, richiedendo a loro la castità. La posizione della Chiesa cattolica nei confronti di omosessuali è espressa nel documento emanato nella congregazione della dottrina di fede e firma il cardinale Joseph Ratzinger, intitolato Cura pastorale delle persone omosessuali, che in merito stabilisce: occorre invece precisare che la particolare inclinazione della persona omosessuale, benché non sia in sé peccato, costituisce tuttavia una tendenza più o meno forte verso un comportamento cattivo dal punto di vista morale. Per questo motivo l'inclinazione a se stessa deve essere considerata aggettivamente disordinata. È soltanto un disordine, è soltanto una questione morale. Non è una questione morale, è una questione spirituale. Non è soltanto una questione morale. Oggi parlavo con un avvocato e come lui mi parlava era come se, sai, le cose sono, ma è soltanto una questione morale. Io dicevo: Signore, non è solo una questione morale, è una questione spirituale questa. Quindi ci sono cose, amato, che il mondo sta dicendo è solo una questione morale. No, ha una conseguenza spirituale, perché ha una conseguenza per la mia famiglia, ha una conseguenza per i miei figli, ha una conseguenza per la società, ha una conseguenza per la mia generazione che io lascerò più avanti. Le statistiche fanno vedere che 60% degli italiani considera naturale la condizione gay. 64% degli italiani considerano l'omosessualismo naturale. Ah, ma è naturale? No, è normale, è diverso. È normale nel senso, non tutto che è normale è naturale. Normale perché si vede, tutti, no? Dappertutto, ma non è naturale. Quando ho visto questa statistica, ho preso una statistica proprio c'è il nome del presidente della Istat, no? Io dicevo: Signore, non è possibile. Dice così che sono ben 1 milione di italiani che si dichiarano apertamente omosessuali. Precisamente 2,4% della popolazione italiana. Quindi vuol dire che sono più di noi evangelici. Perché noi non arriviamo, credo, a 1%. Adesso mi sembra che stiamo arrivando a 1%.
Immagina, sono 2,4% di omosessualità. Quindi, sta crescendo? Sì, amato. Sì, sta crescendo. E purtroppo, in pochi anni, se noi, la Chiesa, non veramente non prende una posizione, noi possiamo avere ancora di più, e credo che è ora che la Chiesa possa veramente alzarsi. Noi abbiamo letto qui che cosa dice la Bibbia. In Giacomo, anche capitolo 1, versetto 13, dice: nessuno quando è tentato dica io sono tentato da Dio, perché Dio non può essere tentato dal male e Egli stesso non tenta nessuno. Ciascuno invece è tentato quando è trascinato dalla propria concupiscenza. Poi quando la concupiscenza ha concepito, partorisce il peccato quando è consumato genera la morte. Quindi il problema qui è la tentazione. È la tentazione? No, ma la tentazione può provocare un atto, sì, perché prima è una tentazione, ma arriva un momento che posso stare debole spiritualmente e posso cadere in peccato. Quindi non sottovalutiamo se un giorno noi abbiamo avuto liberazione, no, da questo spirito di moralità nella nostra vita. Molti dicono spirito di omosessuale, non è, amate, è spirito di moralità, ok? Tutto è dentro, è un pacco completo, diciamo così. Lo spirito di moralità sessuale è un pacco completo. Spirito di prostituzione viene con un pacco, no? E lui porta la persona a commettere vari tipi, diciamo, è come un albero, no? Che le persone dopo non riescono a essere libere. Quindi immoralità sessuale è un spirito e la Chiesa deve veramente combattere contro questo spirito, e che molte nazioni non è un demonio qualsiasi, no, sono potestà. Hanno dato tanto potere a questo spirito che se tu vai in Irlanda, no? Se tu vai in Irlanda, se vai in Ibiza, non ha bisogno di andare molto lontano, se vai in Ibiza, una popolazione di 100.000 abitanti, nell'estate va a 1,5 milioni di abitanti, e quasi tutte le persone che vanno lì vanno proprio per prostituirsi. Noi abbiamo avuto un pastore lì, in mezzo a Ibiza, e lui dice, è qualcosa allucinante. La prostituzione è qualcosa così. Dentro delle chiese tu parli con una persona e quelle persone hanno avuto già vari modi, diciamo, di prostituirsi, soprattutto cambio tra le coppie. Quindi, amato, questa è una verità, non è nel telegiornale. L'attrazione omosessuale può iniziare quando siamo bambini? Sì. Come? Esperienze omosessuali di qualsiasi sorta possono iniziare durante l'infanzia o l'adolescenza. Coloro che hanno avuto queste esperienze sentiranno facilmente attrazione, anche combattute e non volute, nei confronti di altri proprio sesso. Questo perché, volendo o non volendo, in esempi di casi di abuso, hanno stabilito dei legami affettivi col proprio sesso nella sfera della sessualità. Io conosco persone che mi dicono che da piccoli sono stati violentati, e non tutti sono stati violentati dal sesso opposto, molti sono stati violentati da persone dello stesso sesso, o anche una cosa che succede molto, amato, e che noi proviamo di coprire anni e anni della nostra vita. Noi sappiamo che un bambino con 6-7 anni è un momento di scoperta, è un momento che il bambino vuole conoscere il suo corpo, e non solo il suo corpo, ma vuole conoscere il corpo anche di un altro bambino. E allora cosa succede? Molti genitori, per mancanza di saggezza, hanno peccato, no? Peccato, posso dire, i figli, magari avendo questo tipo, diciamo, di atteggiamento, magari guardando, no, il corpo dell'altra persona, chissà anche maschio di un maschio, la femmina di una femmina, perché di solito succede con lo stesso sesso. Di solito, quasi tutte le volte, succede che il maschio vuole guardare l'organo del maschio e la bambina vuole guardare della bambina, e a volte sono anche i bacini.
E allora cosa succede? Succede cose che io già ho ascoltato di persone che la mamma li hai preso, li hai picchiato, ma picchiato quasi alla morte, no? E dicendo: non mai più fare una cosa, e non hai spiegato la questione della sessualità. Non hai preso quella bambina e non hai detto: figlia, guarda, è così, parliamo, no? Io voglio spiegarti che cosa succede, perché tu non puoi baciare un'altra bambina. Perché, amati, oggi chi insegna ai nostri figli, sai chi sono? Chi insegna? La TV insegna ai nostri figli. Molti di noi abbiamo imparato la questione del sesso non dentro di casa, ma abbiamo imparato nella TV o nella rivista o con un amico. Allora, è la funzione della Chiesa? È la funzione della Chiesa prendere i suoi figli e dire: figlio, cosa sta succedendo? Non picchiare, non battere, non dare proprio schiaffi nella bocca. Che dopo, amato, io conosco persone che vengono lì in quell'ufficio e dicono: la mia mamma mi ha picchiato tanto che per me avere relazione dentro del mio matrimonio è un problema. Bambini che hanno avuto questo tipo di esperienze, che dopo il nemico gli ha messo nella loro testa: tu sei una lesbica. Io sono qui oggi, amato, nel nome di Gesù Cristo, per spezzare ogni parola di maledizione sulla tua vita. Che quelle sono bugie dall'inferno. Se tu sei nata femmina, tu sei femmina. Se tu sei nato maschio, tu sei maschio. E anche se magari qualcuno della tua scuola, un maestro, la tua mamma o il tuo nonno, magari tu che sei maschio, qualcuno ti ha chiamato di femminuccia, io ti dico nel nome di Gesù: Dio ti ha creato un maschio. E sono bugie del nemico che portano e che influenzano la nostra vita. Ho conosciuto una persona e lei diceva che la sua mamma diceva, e lei pensava che era buono questa cosa, che da piccola la mamma diceva: la mia figlia è un maschiaccio, è un maschiaccio. E allora lei si sentiva proprio, no? Io sono maschiaccio. E allora voleva picchiare tutte le donne, tutti i maschi della scuola. E lei è cresciuto come un maschio. Amato, in un giorno, guarda, un giorno, quando l'ho conosciuta, guarda cosa ho detto a quella donna. Io ho detto: guarda, ma tu a volte sei un maschio, eh? Lei? Io ho detto: Signore, cosa ho fatto? Signore. E lei mi ha detto, ho iniziato a piangere e ha detto: la mia mamma in tutta la mia vita mi ha detto che io ero maschio. Dopo, quando ho fatto la sua guarigione interiore, dopo ho dovuto fare la sua guarigione interiore, e mentre facevo la sua guarigione interiore, lei gridava. E lei dice che il suo grande problema, amato, perché non riusciva a vivere la pienezza dentro del suo matrimonio, è perché ogni volta che lei, era un momento che lei doveva avere con suo marito, il nemico diceva: ma che cosa fai? Tu sei un maschio, tu non avrai mai piacere con il tuo marito perché tu sei un maschio. E in quel giorno ho ministrato in paragone dicendo: tu sei una femmina. E lei ha affrontato il suo nemico. E io ho detto a lei: di domani in poi ti voglio vedere vestirsi come una femmina, mettino gli orecchini. E io mi ricordo quando lei è arrivata nell'altro giorno in chiesa con i tacchi, con la gola, dicevo: wow, ma chi è questa? Lei doveva vincere. Sai, amati, molte volte noi vediamo questo succedendo nella nostra vita. Io ti dico: tu donna, tu puoi vestirsi i pantaloni, non è un problema, ma ti dico una cosa: non perdere mai la tua femminilità.
non perdi mai la tua femminilità. Dio ha dato questa femminilità per te. Non lasciare la Chiesa imporre dicendo tu devi comportarsi così. No, Dio ti ha fatto bella, sia femminile, sia bella. Io conosco uomini che hanno un problema riguardo il suo modo anche di parlare. Noi abbiamo visto un pastore a Madrid che parlava di un modo anche un po', io dicevo, Dio santo. E è logico che alcuni uomini, c'è una questione anche di fisico proprio. È come le donne che hanno più ormoni, no? Che crescono, no? Che sembrano, no? Che devono dopo, ma non è una questione, io sto dicendo di cose spirituali. Quindi immagina una persona perché si sente un po' femminile, un uomo che si sente un po' femminile, che dopo Satana inizia a dire tu sei una femminuccia, tu sei una femminuccia. Amato, nel nome di Gesù Cristo, che queste parole siano spezzate nel nome di Gesù Cristo. Andiamo alla fine. Alcune persone possono identificarsi, no, con questo modo di vivere quando sono piccoli o quando magari passano per l'adolescenza. L'omosessualità è genetica. Nel 1993 hanno diffuso una notizia che l'omosessualità è genetica, perché dissero era trovato un gene di omosessualità. Questa informazione apparve sui prestigiosi quotidiani, riviste come Scienze Time, New York Times e su vari telegiornali. Moltissime persone dopo aver letto e sentito questa notizia molto probabilmente hanno spento la TV o chiuso il giornale con l'idea che l'omosessualità era genetica. Vediamo i fatti. L'autore dello studio era genetista molecolare, il suo nome è Dan Hammer, che affermava di aver trovato l'omosessualità del cromosoma per i maschi omosessuali. Con lo studio affermava di aver dimostrato che l'omosessualità era genetica. Pochi sanno che lui era un gay. Un collegamento nei cromosomi relativo a una caratteristica non è necessariamente genetica. Il colore degli occhi è una caratteristica puramente genetica. Dopo, 4 mesi dopo aver pubblicato lo studio, la scienza si è presentata, i scienziati si sono presentati e hanno visto che la sua interpretazione soprattutto era basata in dati non comprovati. E un'altra cosa, che almeno, se non mi sbaglio qui, 8.000 persone dovevano studiare la stessa tesi e che in verità solo 400 persone avevano studiato la stessa tesi, quindi non era scientificamente provato. Quindi hanno detto, non è vero quello che lui sta dicendo. Cosa dobbiamo sapere quando una persona viene da noi ha un problema con l'omosessualità? Prima cosa, devono avere un desiderio fortissimo di uscire. Se lui dice no, non lo so, non lo voglio, non so, no, amati, io ho già provato con una persona, io mi ricordo che una volta là in Brasile, lui veniva in chiesa e danzava davanti nella chiesa, e io stavo ministrando la lode e lui io dicevo, Dio santo, cosa faccio? E io dicevo, tu vuoi uscire? Voglio. Parla come uomo. Voglio. Dopo alcuni mesi lui ha detto, no pastore, faccio la inversione, voglio tornarmi donna. Ma grazie a Dio lui non ha fatto. Dopo veramente si è convertito oggi, sono quasi 15 anni, e lui si è sposato, si è tornato diacono, e grazie a Dio è una benedizione. Ma deve avere il desiderio di uscire. Un'altra cosa, devono accettare che il potere esterno di Dio sarà il suo aiuto. Quindi lo Spirito Santo sarà la persona più importante nella sua vita. Che non è una questione solo psicologica, che non è una questione solo di combattere, ma è una questione dello Spirito Santo. Un'altra cosa, devono avere supporto e aiuto di un'altra persona. Non riescono ad uscire da soli, per questo che deve avere confessione. Una delle cose importanti, ci sono tante cose qui, ma per un cambiamento che dura bisogna ricordare 2 Corinzi capitolo 5 versetto 10. Se dunque alcuno è in Cristo, ele è nuova creatura, le cose vecchie sono passate e ecco
che tutte le cose si sono fatte nuove. Lui deve credere in questo versetto come qualcosa viva, qualcosa che sarà il suo nord, sarà la sua direzione, dicendo: sarà questo, io voglio il cambiamento della mia vita. Tutte le cose sono passate e ecco che si sono fatte nuove tutte le cose. I seguenti passi che noi dobbiamo aiutare queste persone è che queste persone accettino Gesù Cristo nella qualità di Salvatore. Questo è indispensabile. Essere sempre sorvegliati dallo Spirito Santo, evidenziando che tale azione volontaria deve essere continua, che non è qualcosa di manipolazione della Chiesa, la manipolazione di un leader dicendo: no, tu devi uscire. No, deve essere qualcosa dalla parte dello Spirito Santo. Imparare a camminare nello Spirito. Nessuno riesce a uscire dall'omosessualità se non cammina nello Spirito. Un'altra cosa: se hai risentimenti con qualcuno che magari è stato il suo compagno, una persona che ha violentato, deve affrontare questa persona, confessare, chiedere perdono e chiedere a Gesù che possa purificare il suo cuore. Imparare a controllare, ossia imparare a sottomettere la sua anima allo Spirito. Amen? Quello che dice la parola di Dio. Evitare, frequentare posti di incontri omosessuali. Se io ho avuto un problema con l'omosessualità, dopo vado in un pub che ci sono soltanto gli omosessuali, no, no. Cercare compagnie cristiane, diventare attivo nella Chiesa, iniziare a frequentare lo studio biblico, trovare uno o più amici che io posso raccontare dei miei problemi, anche dei miei peccati, condividere con queste persone, credere che Dio ha cambiato la mia vita e diventare una persona chiara e dire: Dio ha fatto questo nella mia vita e con certezza farà anche nella tua. Amen. Io non so, e credo che molti di noi abbiamo avuto persone che abbiamo conosciuto e non abbiamo saputo aiutare queste persone. È ora di aiutare, di dire: è possibile che Dio possa cambiare la sua vita. Io sentivo molto forte oggi, mentre noi pregavamo lì nella sala, e riguardo a queste parole che sono state dette da quando noi siamo stati bambini o da alcune circostanze che abbiamo passato quando eravamo bambini. Quasi sempre noi non diciamo a nessuno. Io conosco una coppia che il suo matrimonio stava quasi finendo perché il marito non raccontava a nessuno che da quando era piccolo lui è stato violentato da una donna e quindi il suo matrimonio stava finendo perché il suo momento con la moglie veramente faceva lui ricordare molte cose. È ora che noi diciamo: Spirito Santo, tu puoi agire di un modo soprannaturale nella mia vita. E io credo, amato, che se lui vuole, ha una disposizione di lui veramente fare con che noi non veniamo a essere schiavi di queste cose, ma lasciare quelle immagini del passato nel passato, dicendo: Signore, cancella quella immagine. La vita non potrà essere cancellata, il fatto non sarà cancellato, ma alcune immagini, alcuni suoni, io credo che lo Spirito Santo fa. Io so che, come abbiamo detto qui martedì, la potenza dello Spirito Santo è molto di più di quello che noi pensiamo. Lui è venuto veramente per guidarci, per consolarci, e Lui ha la stessa essenza del Padre e del Figlio, e è qui oggi per operare opere molto più grandi che Gesù Cristo attraverso la nostra vita. E io credo che oggi molte persone hanno un problema serissimo con la sua sessualità e provano di
di soffocare donne, uomini impotenti, perché ha una radice. È ora di dire: Signore, voglio sradicare, voglio essere libero, voglio essere libera, e voglio in questo momento liberare, e voglio confessare il mio peccato, o chissà il mio abuso, le parole, o se quando ero piccolo è successo queste cose e non ho detto a nessuno. Tu hai oggi la possibilità di inchinare il tuo capo, dire: Signore, io metto davanti al tuo altare tutte le cose e voglio che tu possa guarire la mia vita. Preghiamo il Signore. Noi cancelliamo, Signore, ogni parola di maledizione che i tuoi figli hanno subito, Signore, sia nella sua infanzia, nella sua adolescenza o anche già, Signore, come adulti. Se qualcuno di queste persone qui presenti questa sera hanno ricevuto una parola di maledizione nella sua vita, nell'autorità che nel nome di Gesù Cristo, noi in questo momento noi dichiariamo liberi nell'autorità che nel nome di Gesù Cristo. Noi dichiariamo liberi nell'autorità che nel nome di Gesù Cristo. Che siano liberi nell'autorità che nel nome di Gesù Cristo. Signore, noi cancelliamo, spezziamo ogni parola nel nome di Gesù Cristo. Nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, pastore. Nel nome di Gesù, ogni parola di maledizione, nel nome di Gesù Cristo, noi in questo momento